Primo cantante, vai! È partita la musica, lui sente la musica. Chi è? Prendi i props. Cosa fa? Vabbè dai, questo è facile. Cosa fa? Chi è? Malgioglio. Malgioglio, esatto! La canzone mi dovete dire! Che è? Mima! Si vede la bocca! Mima qualcosa! Eh? Ma che canta così Malgioglio? Mi sono innamorato di tuo marito! Esatto, esatto, esatto! Sentiamolo! E mi sono innamorato ma di tuo marito! No, il maldaggio, no, sei infelizio! Lo troverò! A gioia lo mi ha beccato subito! Ok, ok! Complimenti, complimenti veramente Vessicchio! Sei meglio dell'originale, sei quasi uguale! Non sei proprio uguale ma quasi uguale! Secondo cantante! Vai Vessicchio, secondo cantante! Ma lui è sempre Vessicchio! Ma io credo che sia la segnale! No, questa, questa ragazzi è... Ah, lo so! Cosa è la, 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 la... Vabbè, di cantanti che ha i capelli blu una ce n'è ragazzi! Dai, dove ne dire chi è? Ah no, si è sbagliato! Si è sbagliato! Sbagliato! Ho sbagliato, ho cambiato! Perché è un gatto in testa sta metà! Cos'è? Cos'è? Rose Fuard! Joe Squillo! Sbagliato! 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 Sbagliato!